Allora, grazie e bentrovati a questo incontro tra Michele Serra e Francesco Piccolo. Avete guadagnato giustamente l'ombra, mentre qualcuno sfida, ne approfitta per la bronzatura. Tra poco assisteremo appunto all'incontro tra Francesco Piccolo e Michele Serra. Abbiamo chiesto a questi due scrittori, a questi due giornalisti, a questi due autori della letteratura italiana, che assommano però altre scritture come il cinema, il giornalismo, appunto. In ultimo Michele Serra in questi giorni ha pubblicato una favola per ragazzi che si chiama Osso. Abbiamo chiesto a questi due scrittori in questo anno e mezzo come scrivere in questi tempi, nel senso che ci sono in questo anno e mezzo le parole, nuove parole hanno preso possesso dei nostri giornali, dei nostri libri, del nostro parlare quotidiano. Dall'altro lato queste parole sono numeri, sono precauzioni, parlano di una specie di società sanitaria, e quindi un po' chiediamo a loro le altre parole, quelle che usavamo insomma di più fino a un anno e mezzo fa, dove sono andate e come stanno confluendo nei loro libri, nel loro lavoro quotidiano di giornalisti e appunto di scrittori. Quindi, come sapete, questa è una delle formule di Libricome, non c'è un moderatore, ma chiediamo a due persone che si conoscono, che frequentano, diciamo, le scritture uno dell'altro, di conversare tra di loro amabilmente come se fossero, non so, in treno. Grazie. Quindi Michele Serra, Francesco Piccolo. Più tardi su questo stesso palco ci sarà Zero Calcare, più tardi alle 17 nell'altra sala ci sarà un incontro tra Walter Siti e Edoardo Albinati. Grazie. Anche voi vi siete messi quasi. Ma venite nelle prime file, come mai non siete nelle prime file? Allora, volevamo aspettare che tramontasse il sole, ma ci hanno detto che poi facevamo un po' troppo tardi, quindi cominciamo. Allora, comincio io a chiederti qualcosa. Anzi, parto da un'esperienza insieme, perché io e Michele siamo stati autori insieme di alcuni programmi televisivi. Scusa, diciamolo, abbiamo fatto 2 festival di Sanremo sì, insieme. Di cui siamo orgogliosissimi. Così tutti si mettono a proprio agio rispetto a eventuale, diciamo, rispetto culturale nei confronti del palco. Ecco, il rispetto culturale è azzerato in partenza. Abbiamo fatto insieme come autori, non come cantanti, 2 festival di Sanremo. Non come cantante, anche se appunto era, per me rimane una delle vette della mia esistenza, perché poi da Caserta andare a fare il Festival di Sanremo è uno degli eventi della vita. Però abbiamo cominciato da Vieni Via Con Me e quando facevamo queste riunioni, quando abbiamo fatto Vieni Via Con Me e poi tutti gli altri programmi, noi lavoravamo praticamente tutto il giorno, stavamo in redazione tutto il giorno a fare riunioni, a scrivere, a immaginare lo spettacolo. A un certo punto, diciamo, questo l'ho imparato andando avanti nella giornata. A un certo punto Michele silenziosamente si tirava a sé il suo computer e cominciava insensatamente a scrivere, perché stavamo chiacchierando. Io pensavo, ma che scrive? Perché sta scrivendo? E poi mi hanno detto, sta scrivendo La Maca. E da lì ho capito che verso le 6, le 7 di sera Michele, qualsiasi cosa stessimo facendo, proprio si astraeva, e come a Roma si dice gli ha preso il marziano, cioè improvvisamente si metteva senza muoversi e cominciava a battere forsennatamente sui tasti per pochi minuti, poi smetteva, inviava e ritornava in mezzo a noi. Questo appunto è l'esperienza diretta che ho avuto io di una rubrica che ho cominciato, come dire, a leggere sull'Unità e poi sulla Repubblica, che continua e che è un po' il centro di questo incontro, no? La scrittura come presente, cioè l'idea di scrivere tutti i giorni qualcosa su quello che accade, su quello che ti stimola, su quello sia sui fatti del giorno, ma sia anche astraendosi dai fatti del giorno. Tu poi hai pubblicato il librone delle Amache, è anche una scelta, però insomma questa esperienza della scrittura, non solo del presente ma della scrittura quotidiana, è un'esperienza
molto interessante. Adesso sei in compagnia, no? Perché si sono aggiunti pian piano altri, Gramellini, certo, Feltri, ma insomma questa è stata la tua caratteristica da sempre, da molti anni. Sì, allora dare una risposta, l'unica risposta che mi viene in mente sempre, che è non so se sia la più elegante ma è la più verosimile, è che lo faccio perché è di contratto, quindi sono costretto ogni giorno a scrivere un breve articolo di giornale e la committenza abbiamo un bel pensare che siamo artisti, scrittori, insomma siamo soprattutto persone che si mantengono scrivendo. Ecco, è un lavoro scrivere, e lo dico anche con un orgoglio che immagino tu, come dire, condividerai. Ecco. Cioè è un mestiere, è un mestiere. Ho dei datori di lavoro che mi chiedono di scrivere delle cose e lo faccio perché devo, e perché se non lo faccio entro le 9:30 di sera mi chiamano dalla segreteria di Repubblica e mi dicono amiche, e la maca? Ecco, quindi a me questo rapporto di committenza mi rassicura, devo dire, cioè a parte che mi obbliga e quindi ci sono dei giorni che tutto farei tranne scrivere un articolo di giornale. Naturalmente ci sono anche dei giorni in cui lo scrivo con totale entusiasmo perché ho voglia di scriverlo e per fortuna sono la maggioranza dei giorni, ma ci sono dei giorni in cui scrivo per dovere. Ecco. Quindi scrivere è un mestiere. E più vado avanti negli anni, più mi rendo conto che scrivere è un mestiere. Lo si fa perché ti pagano, perché è un mestiere. Penso che sia uguale per tutto, anche per le tue sceneggiature cinematografiche, per qualunque cosa si scrive lo fai anche per quello, no? Sì, io penso anche che sia un'abitudine ad avere a che fare col mestiere, che ti aiuta anche a non distinguere i due stati d'animo, no? Il giorno in cui sei più creativa, hai più voglia, sei più vicino a te stesso poi nella sostanza, e dei giorni in cui fatichi di più. Credo che proprio la capacità di avere a che fare con la scrittura continuamente ti mette al riparo da questa grande differenza, che invece è vero, ci sono dei giorni in cui ti sembra di avere forza, di avere una testa che si muove, ci sono dei giorni in cui senti che questa testa non si muove. Però appunto tutto questo non soltanto è cosa significa scrivere, ma anche avere a che fare col presente, perché la maca e anche tutte le cose che scriviamo hanno direttamente a che fare col presente, no? Spessissimo, cioè tutto quello che scriviamo tu ti occupi intanto che il mondo va avanti, intanto che l'Italia va avanti, intanto che gli italiani sono guardati e vivono, tu li accompagni scrivendo. E questa scrittura del presente è un elemento che comunque, mettendo insieme la scrittura quotidiana di tutti i giorni, fanno una cronaca vera. Questa cronaca tu la senti? Beh, certo che la sento. Allora, intanto tu prima facevi un piccolo esempio, diciamo, di isolamento pre-lockdown, no? Cioè dicevi casino, riunione, nessun lavoro è più promiscuo, più confuso, più cacciarone del lavoro televisivo, perché è un lavoro di staff, perché tutti telefonano, perché tutti si interrompono, perché si cambia 10.000 volte programma e scaletta. Ecco, effettivamente in mezzo a quella grande promiscuità e socialità mi dovevo ritagliare per forza un momento di isolamento e di solitudine, perché la scrittura poi alla fine, l'atto conclusivo della scrittura, proprio il gesto concreto dello scrivere è obbligatoriamente il più solitario dei gesti. Non penso che esista, sì, insomma, altri lavori
creativi, penso che il pittore, forse il pittore meno perché deve comunque andare al colorificio, non lo so, insomma, immagino che nulla veramente sia più solitario che scrivere nel momento in cui lo fai. E per quanto riguarda me quello è un equilibrio, devo dirti, molto delicato, perché se mi isolo troppo perdo la socialità, quindi perdo la percezione di quello che mi sta intorno, quindi non è che posso fare come Cognetti che ha comprato una baita ed è andato ad abitare nella baita. Lui fa, diciamo, lo scrittore puro e può permettersi un isolamento così assoluto. Io no. Mano a mano che passano gli anni, non so se capita lo stesso a te, devo dirti che questo equilibrio tra socialità, quindi tra polis e solitudine e scrittura, la scrittura tira sempre di più dalla sua parte, cioè leggevo di più, leggevo più giornali, ne leggo un po' di meno, guardavo più televisione, ne guardo un po' di meno. Forse questo riguarda anche il fatto che l'attitudine dello scrittore piano piano diventa prepotente, preponderante rispetto all'attitudine del giornalista. Questo almeno mi sta capitando, cioè faccio sempre più attenzione alla scrittura, che è una tecnica, come ben sai anche, cioè quindi al mestiere dello scrivere, proprio al mettere in fila le parole, e questa cosa mi piglia talmente tempo ed energia che tendo a calmierare un pochino tutto l'aspetto di socialità. E sempre più spesso mi sembra, tra l'altro, che la baraonda, diciamo, dei media, cioè la quantità enorme di notizie che ci circondano e di input che ci arrivano, vada molto calmierata. Almeno io non lo dico come paradigma che deve avere valore generale, lo dico proprio come cosa mia, come cosa che mi capita. Sento bisogno spesso di fare un po' di silenzio e di concentrarmi proprio sulle mie dita che digitano. Sì, in effetti secondo me questa specie di mix tra solitudine e vita con gli altri è un mix che è anche della scrittura, appunto, io per esempio che faccio lo sceneggiatore, proprio combino queste due cose, no? Combino un'estrema solitudine quando scrivo i miei libri o anche un pezzo sul giornale e la gran quantità di compagnia delle sceneggiature, perché le sceneggiature si scrivono spesso in tre, in due, o almeno sono le scelte che ho fatto io, perché raramente mi è capitato di scrivere una sceneggiatura da solo, perché mi sembra troppo simile all'altra parte della vita, che è quella dello scrittore. Questo mix mi sembra che funzioni sia dal punto di vista creativo, ma sia anche dal punto di vista dello stare nel mondo, no? Del confrontarsi con gli altri. Forse i miei amici di questi anni più grandi sono appunto le persone con cui scrivo, i registi con cui lavoro spesso, credo che per esempio la pandemia sia intervenuta molto pesantemente su questo, no? È intervenuta pesantemente su quella parte di lavoro che è stato quello che non era a distanza. Sì, che non era a distanza, che era e mi ha tenuto molto tempo da solo. Io per esempio durante la pandemia dal punto di vista lavorativo ho sofferto poco, perché come dicevi tu, la vita di uno scrittore assomiglia già alla vita del lockdown, no? È molto simile, nel senso che uno scrittore la mattina si sveglia, si mette in un posto da solo tutta la giornata. Woody Allen ultimamente in un'intervista gli hanno chiesto questo, gli hanno detto come ha vissuto il lockdown, e ha detto: non è che per me c'è stata grande differenza, tranne qualche cena con gli amici la sera, ma la giornata era uguale, perché come la passavo da solo prima sono stato costretto a passarlo da solo dopo. E in realtà questa cosa dal punto di vista lavorativo ha funzionato, ovviamente dentro un sistema di angoscia e di timori e di domande, però questa angoscia, questi timori e queste domande hanno fatto anche compagnia
alla scrittura, e durante il lockdown non soltanto ho scritto per me, ma appunto insieme ad altri, vedendoci da remoto, parlando, facendo riunioni da remoto. Per fare un esempio, abbiamo scritto tutta la terza stagione dell'Amica Geniale durante il primo lockdown a una grande velocità rispetto alle altre 2 stagioni, perché eravamo costretti a stare a casa e in qualche modo non c'erano le distrazioni. Però come dire, ad accompagnare questo c'è stato qualcos'altro. Noi ce ne siamo occupati, no? E occupandoci del presente ci siamo anche occupati di raccontarla. Tu, avendoci a che fare quotidianamente sui giornali, io ogni tanto intervenendo quando avevo da raccontare dal punto di vista anche diaristico, col punto di vista dello scrittore, quello che stava capitando. Hai anche detto che ti facevano paura i tuoi figli. Sì, questa è una cosa che come dire, è stata apprezzata e anche molto criticata, perché sembrava spaventosa, ma in realtà era una verità oggettiva. Cioè, quello che è successo nella pandemia è stato questo, che i figli facevano paura. Mia figlia, che studia a Bologna e continuava, non si sa come, a vedere delle altre persone, perché poi i giovani al riparo dalle persone, dai genitori, perché una cosa è vivere in casa con delle persone, dei genitori, una cosa è vivere con altri studenti della tua età. I giovani hanno pensato per molto tempo di essere invincibili, e quindi lei viveva una vita che mi sembrava comunque esposta. E quando, tutta contenta, telefonava e diceva: papi, domani torno a trovarvi, e io dicevo: ma sei sicura? Non è che devi studiare, non ci sono gli esami. Perché mi spaventava. Poi lei lo ha capito che mi spaventava, la mandavo a fare i tamponi prima che arrivasse a casa, e fino al risultato non ci poteva toccare né vedere. All'inizio mi considerava un pazzo, poi ha capito, però veramente mi faceva paura. L'altro mio figlio andava a scuola, e quindi tutti i giorni questa paura delle persone inconsapevoli, anche forti, come erano le persone giovanissime, quindi i tuoi figli. Io ho voluto raccontarla come dire, mi è sembrato un evento molto reale e oggettivo della nostra vita. Com'è stato per te avere a che fare con la pandemia e anche raccontarla? Dunque, io intanto abbiamo una differenza non piccola, di una decina di anni, quindi i miei figli sono più grandi dei tuoi e non vivono con me, insomma, quindi non ho avuto questa paura dell'untore, del figlio untore, non mi è capitata in sorte. Io ho avuto, devo dire, mi riconosco abbastanza nella risposta di Woody Allen, a parte l'ovvia ansia, angoscia, anzi direi proprio che sgomento è la parola più precisa per indicare soprattutto l'inizio della pandemia. È proprio sgomento, precede la paura. Eravamo sbalorditi da quello che stava accadendo, quindi dal silenzio, dal tutti a casa, eccetera. Dico, a parte lo sgomento, per il resto anche la mia vita non è cambiata moltissimo, ma io avevo smesso di fare, diciamo, scrittura collettiva, cioè non facevo più già da 2 o 3 anni lavoro televisivo, e scrivo sempre da solo, quindi non ho registrato cambiamenti tecnici significativi nella mia vita, a parte ovviamente una perdita secca di socialità, devo dire anche una perdita di chili che poi ho recuperato facilmente, perché mangiare, qualcuno dice io sono ingrassato, no, io no, perché stando da soli in casa a mangiare non è che si facessero questi grandi banchetti. Mangiavo e bevevo molto volentieri con gli amici, sono proprio un cultore della socialità a tavola, e devo dire che ero un figurino, ero diventato perfetto, in forma, perché sai, si andava a letto presto la sera perché non c'era granché da fare, non si facevano le mangiate con gli amici, si beveva alla metà, si mangiava meno. Quindi l'impatto sulla mia salute è stato ottimo.
Sul mio lavoro molto relativo, ecco, io penso che il vero impatto con il lockdown ce l'abbia avuto chi fa lavoro sociale serio, cioè i ristoratori, i tassisti, tutti quelli il cui lavoro è la socialità. Ecco, loro devono avere patito un bel botto, insomma un trambusto mica piccolo, grandissimo. Io poco, ecco. Devo dire che se ho avuto un problema psicologico a un certo punto mi sono sentito privilegiato, perché vedendo e sapendo delle restrizioni, della fatica di chi stava per esempio nelle grandi città, io vivo in campagna e faccio un lavoro solitario, facevo delle grandi camminate nei boschi, stavo nei campi ed tutto sommato ero felice, ecco. Ma però questo privilegio si esprime anche col tentativo di raccontare chi il privilegio non ce l'ha, perché questo è successo. Sì, e non sempre è facile, perché poi bisogna mettersi nei panni degli altri, insomma. È difficile, è arbitrario, a volte è anche presuntuoso mettersi nei panni degli altri. Io ho cercato poco di raccontare quello che non sapevo, e cioè com'era il lockdown per chi veramente ha dovuto pagarne non solo il prezzo economico, anche proprio il prezzo psicologico, sociale, ecco. E quindi ho prevalentemente raccontato quello che mi sembrava di capire e di sentire dal mio punto di vista. Ecco, questa è una cosa, non so se ti succede anche a te col passare degli anni, ma io sempre più mi affido al punto di vista personale. È come se avessi un pochino perduto, non so se la capacità o la presunzione di interpretare un punto di vista collettivo, a parte che punti di vista collettivi sono andati uno dopo l'altro in crisi come i birilli, no? Il crollo delle ideologie, la crisi della politica, però proprio succede scrivendo, almeno a me è successo così, scrivendo ti affidi sempre di più inevitabilmente al tuo punto di vista, come se fossi tu lo strumento che deve accordarsi per scrivere, e un pochino alla fine rischi di perdere il polso della società. Io infatti sono molto gratificato, molto felice quando qualcuno mi scrive, mi dice sono tanto d'accordo con quello che ha scritto, quasi mi stupisco, perché a volte mi sembra di scrivere le mie cose proprio su un'isoletta. Bene, insomma, forse come tu dicevi prima conta il mestiere anche, no? Cioè, conta la capacità, cioè, voglio dire, un'idea sbagliata scritta molto bene, e oserei dire che è quasi meglio di un'idea giusta scritta molto male. Da ragazzo non ero così attento alla forma e d'impeto sposavo l'idea giusta scritta male e detta male. Ora un poco tentenno. A proposito della scrittura del presente, tu hai accennato appunto al punto di vista personale anche rispetto al punto di vista collettivo della politica, ma spesso nella Maca ti capita di occuparti della politica, no? A prescindere da quanto spesso e a prescindere da quanto la realtà di quel giorno ti stimoli, hai una specie di freno, pudore, stanchezza o invece ti piace molto quel giorno scrivere di politica o scrivi tuo malgrado della politica di quel giorno? Ma dipende. Allora, per esempio, quando ho letto pochi giorni fa che le correnti nel PD erano diventate 11, ecco, lì mi sento di nuovo giovane, un ragazzo, cioè sono argomenti che sollecitano immediatamente, diciamo, vigore. Le correnti del PD sono molto interessanti per questo, perché più si dice che non ci devono essere correnti del PD, nel momento in cui lo si dice aumentano. È così, è così. Allora, ovviamente ci sono ancora i momenti nei quali la politica mi appassiona o mi diverte o mi viene, insomma, non lo faccio, quello non lo faccio solo per mestiere, lo faccio perché in fin dei conti ho cominciato a 21 anni a scrivere sull'Unità, quindi diciamo nasco proprio con la politica, nasco giornalista e militante politico insieme, e un pochino questa cosa mi è rimasta. Sono sicuramente un uomo di parte, sono un uomo di sinistra, mi viene ampiamente
riconosciuto, qualcuno me lo imputa, qualcuno lo accetta, ma è così. Però è cambiato molto, non c'è dubbio che sia cambiato molto, cioè mi sentivo più coinvolto. A volte mi sento anche leggermente in colpa per questo fatto, perché penso, ma forse sono diventato vecchio, sono diventato cinico, non sono più capace di condividere. Poi leggo delle cose che mi fanno pensare no, insomma è proprio meno, è obiettivamente un parecchio meno coinvolgente. E ci sono altre cose che sono molto coinvolgenti, che riguardano poi la vita sociale, insomma tante. Per esempio mi sento molto coinvolto ultimamente in tutto il dibattito su nuove tecnologie, i social, e però quello è un dibattito politico, a ben pensarci, no? Cioè non si parla dei partiti, ma si parla di un mutamento molto profondo della vita collettiva, della vita sociale, della polis, e quindi è abbastanza normale che è possibile che nell'ultimo anno abbia scritto più amache che riguardano l'argomento social che amache sul PD. Pazienza, penso che il PD se ne farà una ragione. Il PD se ne farà una ragione. Scusa, io sto andando a rosto, No, scusami. infatti ho visto. C'è una lenta combustione. Possiamo girarci di là e parlare solo con loro, ci spostiamo. Guarda, lì c'è... no, è Oppure brutto fare così. Però no, devo spostarmi assolutamente perché ho i piedi a 56 gradi. Dove possiamo andare? Secondo Possiamo me andare là. Basta spostarci un poco qua, guarda. Possiamo anche fare dei turni. Se non ci sono risonanze pericolose sul microfono, io penso può. che il pubblico capirà. Però mettiti un po' tu di No, qua. qua va benissimo. Oh, è cambiato tutto. Scusate lì, Va bene. Eccoci. Io non mi sento in colpa perché quasi tutti si sono messi all'ombra, quindi Certo. penso perché noi non ci Ci dobbiamo sono mettere. alcune persone eroiche. Però loro si vogliono abbronzare, che è un'altra questione. Io ho perso il filo, spero che tu ce l'abbia tu. No, allora, No, dicevo che la politica è obiettivamente un pochino meno coinvolgente, ecco, ci si riconosce un pochino di meno in quella rappresentazione della società, un pochino di meno. sì, io temo che sia, dato che un po' è quello che sento anch'io, ma mi rimprovero molto invece di questo. Tu dici qualche volta mi rimprovero, io mi rimprovero molto di questo, nel senso che sono abbastanza convinto che non sia vero e semplicemente corrisponde meno alla capacità, adesso parlo dello scrivere, non dal punto di vista di quello che pensiamo come cittadini, parlo dello scrivere, credo che corrisponda meno alla capacità di avere a che fare con il nostro pensiero e con la nostra scrittura con queste cose. A me sembra, per esempio, che fino a qualche anno fa scrivevo molto di più di politica e da qualche anno ne scrivo molto di meno, ma semplicemente perché mi sembra di essere poco capace di avere un pensiero che qualche volta può avere, non voglio dire il valore, però insomma è autorizzato a essere espresso. Mi sembra di essere molto più confuso e in balia, però allo stesso tempo immagino che è come quando facendo lavorando in varie forme di scrittura, come ci stiamo raccontando, e allora mi sembra come se da scrittori qualcuno ti dicesse sì, ma c'erano prima Calvino, la Morante, eccetera, e ora ci siete voi. Oppure nel cinema, l'altro giorno un critico in un dibattito, non c'ero, cioè io stavo ascoltando perché devo fare il dibattito dopo, ha detto sì, però negli anni 60 c'erano Visconti, Fellini, Monicelli, Risi. È come se noi dicessimo anche noi questo, in qualche modo di noi. E questa cosa qua secondo me è ingiusta, perché poi noi siamo, a proposito della scrittura del presente, siamo completamente proprio incastonate al presente. Quello che succede è il risultato di quello che siamo anche noi, non siamo superiori
a quello che succede, ma siamo coinvolti e partecipi, e il fatto che non riusciamo a capirlo tanto bene, io penso che sia anche un po' colpa nostra, insomma, che un po' ci riguarda questa cosa. Io per esempio, lo dico con chiarezza, da quando è arrivato il Movimento 5 Stelle, ho perso proprio la capacità, le coordinate, ho perso le coordinate, cioè non ho capito più di cosa potevo scrivere, ma non è una cosa contro i 5 Stelle, che proprio è arrivato un certo modo di pensare alla politica che non mi dava più le coordinate per riuscire, non dico come cittadino a capire se quello mi piaceva o no, ma come persona che doveva scriverne, mi ha fatto pensare io non so cosa scrivere. E ovviamente se uno non sa cosa scriverne non scrive, no? Allora, bellissimo argomento. Io adesso non è per fare un discorso auto-assolutorio, però è verissimo che si dice una volta c'era Visconti, c'era Fellini, c'era Berlinguer, insomma siamo abbastanza abituati a descrivere i tempi passati. Scusami, come... adesso si dice anche c'era Andreotti. Sì, anche Fanfani, c'era Andreotti, sì. Come con nostalgia. Però questo vuol dire tante cose. Può voler dire intanto che magari tra 30 anni qualcuno dirà una volta c'era Renzi, non so, per dire. Cioè, c'è una ragione anagrafica. Quando uno comincia a dire non si capisce più niente, vuol dire che ha dovuto fare già la prima visita alla prostata se maschio e che alle prese con la menopausa se femmina. Cioè capita a un certo punto che la storia ti cambia davanti, i parametri con cui eri abituato a lavorare e quindi fatichi. Questo è un punto. Quindi un pochino è giustificato chi a un certo punto capisce un po' meno. Si spera che ci siano trentenni che capiscono tutto e ce lo spiegano. Qui potremmo fare battute malvagie tipo presentateci, non li abbiamo ancora incontrati, però insomma io lo spero davvero. Prima o poi ci saranno dei trentenni che ci spiegano come stanno le cose. L'altra cosa da dire però è, scusami, che il mondo, io dico il dopoguerra, ma insomma è un'idea molto estesa che faccio, insomma l'Italia da anni 50 e 60, ma era una lavagna, era una pagina bianca o una lavagna nera, se vuoi, cioè era tutto da raccontare, tutto nuovo, tutto inedito. Ma io mi ricordo quando, dunque 64 avevo 10 anni, tu nascevi, giusto? 64, sì. Ecco. Quando tu nascevi, in casa mia arrivò da New York, mandato da un'amica di mia madre, un disco. E c'era scritto Something New, era un disco americano, The Beatles. Arrivò un disco dei Beatles. Io mi ricordo, ho 66 anni, quindi stiamo parlando, signore, di 56 anni fa, mi viene male a dirlo, ma è così. Io ricordo ancora oggi che quando mio fratello mise questo oggetto sconosciuto sul giradischi di casa, era il 33 giri, io ancora oggi tendo a dire ai cantanti, ma hai fatto un 45 giri o un 33 giri? Vabbè, lo dico per vezzo, per prendere me stesso in giro. Comunque mi ricordo che da quel giradischi venne fuori qualche cosa di così mai sentito, di così sbalorditivo, che ripensandoci penso che quella è l'epoca che abbiamo vissuto noi. Cioè era un'epoca in cui tutto quanto era ancora da scrivere, da raccontare, da mettere al cinema, da mettere sulla pagina, da mettere su vinile. Noi veniamo molto dopo, ecco, ci tocca raccontare qualche cosa che per parecchi versi, e forse anche per colpa nostra, che insomma siamo ancora sul pezzo, che per parecchi versi è molto consumato. Ecco, io ho un'impressione di una società che tende a ripetere un pochino fasi precedenti. Naturalmente le novità internet per tutte poi accadono, ma passano forse per altre strade. Però insomma l'idea della ricostruzione, voglio dire, della ripartenza di vita della generazione dei miei genitori, secondo me era il rock. Insomma, pensa cosa deve essere stato quando arrivavano il boogie in Italia, il rock, quando arrivava quella energia lì. Insomma, era anche più facile, secondo me, pigliare nell'aria
quello che stava cambiando con una potenza incredibile, la minigonna, non so, ma possiamo fare migliaia di esempi di qualche cosa che dava veramente il senso dell'inedito, totale, cose mai viste. Adesso dimmi le cose degli ultimi anni mai viste. Io fatico a definirle. No, una te la dico sicuramente, il web è una cosa mai vista, lo smartphone è una cosa mai vista. Lo smartphone tra l'altro è recentissimo, è 2006. Jobs presenta il primo iPhone, 15 anni fa, ieri mattina. Ecco, lì capisco che cambia il mondo. Infatti, su altre cose faccio più fatica. Ecco, se ti posso dire, no, guarda che questa è una cosa che butta all'aria tutto, non riesco a definirla. Speriamo che la definiscano quelli più giovani di noi. va bene, quello che stai dicendo introduce molto bene un'altra cosa importante che volevo chiederti, cioè in questi giorni, in questo periodo, in questi mesi, non so da quanto tempo è uscito, settimane? Da un mese. Da un mese. Un mese fa è uscito un libro nuovo di Michele che si chiama Osso ed è il racconto dell'incontro di un vecchio e di un cane in un luogo al limite tra la città e l'inizio della campagna, diciamo dando le spalle alla città e guardando la campagna e guardando il bosco. E quindi mi sembra che sia anche, adesso tu dirai che anche questo è la committenza, te lo chiede, ma insomma rispetto a quello che stiamo raccontando, rispetto alla scrittura del presente, mi sembra che c'entri, rispetto anche alla pandemia, probabilmente c'entra se uno come te che si occupa della scrittura del presente, che ha scritto libri appunto cercando di comprendere le generazioni, i figli, a proposito degli sdraiati, scrive una favola per ragazzi, diciamo, che ovviamente come tutte le favole per ragazzi non sono soltanto per ragazzi, che volontariamente si allontana dall'attualità, o almeno apparentemente si allontana dall'attualità. Allora, intanto la committenza c'entra anche questa volta perché Ma voi però, Michele, non lo vedete solo me, che comunque non è male, Scusate le spalle, maleducato, però insomma... Mi metto un po' più avanti. Allora, lì stanno, secondo me quello è il punto più fresco di tutti. Stanno benissimo lì, Gli hanno anche servito dei rinfreschi all'insaputa del resto del pubblico. È la zona VIP. Allora, la committenza c'entra perché circa un anno fa mi hanno detto: ma perché tu non hai mai scritto un libro per ragazzi? Perché non scrivi un libro per ragazzi? E io ho detto perché non so se sono capace, ci ho detto la verità, perché non ci ho mai pensato. Dopodiché, appunto, essendo la committenza, diciamo, desiderosa di vedere un mio libro per ragazzi, il tarlo del lavoro ha cominciato a lavorare nella mia testa e ho pensato di scrivere una favola e mano a mano che la scrivevo, ma ho veramente cominciato per dovere, per mestiere, mano a mano che la scrivevo ci sono caduto dentro proprio. Sì, è una storia semplicissima, è la storia di un cane fuggiasco che sbuca da un bosco, di un vecchio signore al quale dei cani non gliene è mai importato nulla e che però piano piano diciamo, desidera fortemente entrare in rapporto con questa creatura molto fragile, molto magra, si chiama Osso per quello. Quasi in fin di vita. Cane affamato. C'entra con la pandemia, ma intanto secondo me la cosa più bella scritta sotto pandemia è L'Assemblea degli animali di Filelfo, che è un libro che io ho amato tantissimo, non so chi sia Filelfo, quindi lo sanno in pochissimi. Comunque qualcuno sarà, ma non sappiamo chi è, come Elena Ferrante. Esatto. E insomma, penso che tutti in pandemia abbiamo, chi più chi meno, insomma, a seconda delle inclinazioni personali, abbiamo riflettuto molto sulla natura, perché venga o non venga fuori da un laboratorio di Wuhan o venga invece banalmente, come secondo me è più probabile, dalla giungla, e questa roba qui è natura allo stato puro e la natura ci ha dato una bella mazzata, ecco. E quindi cominciare a pensare alla natura come qualche cosa che
noi non possediamo, che al contrario ci possiede, penso che sia un ragionamento che molti hanno un pochino fatto in pandemia, chi più, chi meno, chi magari con più propensioni, che ti posso dire, ambientaliste, naturalistiche. E quindi il libro da questo punto di vista c'entra sicuramente con la pandemia perché cerca di stabilire un nesso tra noi e la natura, insomma, è un nesso un po' dimenticato in passato, no? Perché poi c'è un po' di delirio tecnologico che ci fa credere di essere bene a cavallo della tigre, ma la tigre ogni tanto ci disarciona e a volte ci mozzica pure, come si dice a Roma. Quindi nel libro ci sono molti di questi umori. E poi in più, sai cos'è bellissimo? Non so se tu hai mai fatto un libro illustrato, ma quello è un'esperienza. Io avevo sottovalutato questa cosa all'inizio. Dice, devi scrivere un libro per ragazzi, naturalmente sarà un libro illustrato. Non sapevo nulla del disegnatore che si chiama Alessandro Sanna. Ho cominciato a mandargli, diciamo, le prime pagine dello scritto e lui ha cominciato a mandarmi le sue illustrazioni. Sono bellissime. No, ma per me è stata una sensazione, è stata veramente un'emozione profonda, perché vedere mentre lo scrivi quello che stai scrivendo tradotto in immagini è un'esperienza meravigliosa. Quindi scriverò almeno altri 25-30 libri per ragazzi, perché è stato bellissimo. E tu cosa stai scrivendo? Io sto scrivendo tutto, però voglio tornare. E c'entra qualcosa con la pandemia quello che stai scrivendo? No, quello che sto scrivendo non c'entra niente con la pandemia perché è cominciato prima ed è una cosa per la prima volta un po' più lontana da me, che invece sono sempre al centro dei miei libri, almeno come narratore, come personaggio narratore, un po' più lontana, e ovviamente lì dove era ha continuato a stare, è una cosa che non c'entra. Poi una delle domande che credo che abbiamo ricevuto tutti da quando è cominciata la pandemia è: cambierà la narrazione, si scriverà solo di questo, si parlerà di questo, nel cinema si faranno film su questo? Noi in Italia abbiamo un atteggiamento molto più pudico rispetto a queste cose, no? In America se c'è la guerra in Vietnam o se c'è l'11 settembre, dal giorno dopo si comincia a far film, libri e qualsiasi cosa sul Vietnam, e si continua per 30 anni, fino a sviscerarlo in maniera profondissima. Noi invece abbiamo questo pudore. Io mi ricordo che quando qualcuno ha provato a fare timidamente qualcosa, per esempio sul terrorismo, si diceva no, è presto, no? Che è stato uno dei grandi eventi proprio tragici e anche proprio di una scossa al paese, e il raccontare quella cosa è stato sempre un atto pudico. Io penso che siano due estremi eccessivi probabilmente, però credo anche che la vera soluzione stia in una terza via, cioè che ovviamente bisogna lasciarsi invadere da quello che succede, e non è che bisogna occuparsi per forza direttamente del Vietnam, dell'11 settembre o della pandemia o del terrorismo, ma bisogna raccontare lasciandosi invadere dalle cose che accadono, e probabilmente molte delle cose che abbiamo visto negli anni hanno a che fare in maniera indiretta con il Vietnam, la pandemia, la crisi in Italia, il diritto Moro, eccetera. In maniera indiretta hanno avuto anche più potenza, più forza. Quindi credo che la pandemia verrà raccontata anche non raccontandola, anzi credo che verrà raccontata soprattutto non ponendosi il problema di volerla raccontare. Io ne ho scritto in questi mesi, ne ho scritto poco qualche volta, ma ne ho scritto appunto quando mi sembrava di poter raccontare dal mio punto di vista l'esperienza. Però credo che ci sia, come dicevamo prima della politica, e come bisogna sempre fare, ci deve essere una spinta precisa per raccontare una cosa precisa. L'idea
di avere il compito di raccontare qualcosa è un'idea molto pericolosa dal punto di vista proprio della qualità. Credo che questo sia molto importante in questi anni, perché credo che molte persone hanno a che fare con il nostro mestiere, quello di scrittori, con l'idea che sia un mestiere che ha un compito civile. Ecco, lo scrittore non è un mestiere che come dire, per automatismo ha un compito civile. Lo scrittore ha un altro compito, ha il compito di raccontare qualcosa di assolutamente necessario, che casomai non rassicura sulla giustizia del mondo, ma anzi inquieta al limite. E quindi questo è un'idea della scrittura senza compiti che ti vengono dati dalla comunità, che va salvaguardata, mentre invece gli scrittori in questi anni sentono, anche al posto di scrivere libri, che devono mettere il proprio corpo davanti al mondo, e io credo che come cittadini ne hanno tutto il diritto, anzi fanno bene, ma come scrittori no. Questo ha a che fare anche con la pandemia, no? Cioè con l'atteggiamento E verso la pandemia. quindi cosa stai scrivendo? Ma cosa sto scrivendo? Allora, sto scrivendo un libro, ma dei libri che si scrivono poi non se ne parla. Sto scrivendo dei film, ma dei film non se ne parla assolutamente. Vabbè, basta, perché, vabbè. perché i film possono sempre non essere fatti, mentre i libri, devo dire, è difficile che non vengano fatti, i film possono non essere fatti. Quindi diciamo, per quello che sto facendo c'è ancora un tempo, però ha appena finito di girare il suo film Virzì, siccità, scritto oltretutto anche con Paolo Giordano per la prima volta, e stanno girando adesso in questi giorni il Colibrì, dal romanzo di Sandro Veronesi, di cui ho scritto la sceneggiatura. Ecco, questa è L'amica geniale, terza stagione. Queste cose sono concrete perché si stanno girando, e quando i film si girano non si può tornare più indietro. No, quando scriviamo un libro, se fa cagare possiamo anche non pubblicarlo. Un film, se è brutto, esce, perché i soldi che sono stati spesi certo, vanno... è ineluttabile. È ineluttabile. Quindi adesso, dato che si gira, queste cose sono ineluttabili. Sono d'accordo. Il sole si muove. Il sole si muove, ma io ormai sono rassegnato, tanto sono già oltre la bollitura, quindi sono spappolato. No, sono d'accordo con quello che hai detto, cioè presumere che comunque il lavoro dello scrittore, ma dell'artista in generale, sia un lavoro, diciamo, con finalità civili è profondamente sbagliato, ma soprattutto non è vero, cioè si comincia a scrivere un'infinità di ragioni che possono andare dal narcisismo alla follia, al talento, all'impegno civile pure, ma insomma è verissimo che dare per scontato che si scriva per impegno, come si diceva una volta, per impegno politico, è molto fuorviante. Dopodiché capita che si scrivano cose bellissime che hanno molto a che fare con l'impegno civile e politico, ovviamente. No, ma infatti non era una cosa contro l'impegno civile e però politico. Però è vero che si è arrivati a una specie, questa è una cosa che, tra parentesi, visto che parliamo della scrittura del presente e parliamo dei giornali anche dove scriviamo, ma questo da decenni agli scrittori è stato dato un ruolo sui giornali, per esempio, moltissimo, del commento ai fatti, spesso di cronaca tragica, di violenza, eccetera, che è un ruolo confermativo. Insomma, uno scritto, si dice c'è stato uno stupro e poi viene chiamato uno scrittore, una scrittrice, per dire gli stupri non ci devono essere, sono una cosa brutta. Questo ruolo, che gli scrittori credono che sia un ruolo costruttivo, è un ruolo invece, secondo me, che non ha un valore vero, perché semplicemente tutti sappiamo che quelle cose non devono accadere. Aprire il giornale la mattina e leggere uno di noi che dice queste cose non dovrebbero più accadere è una cosa, come dire, sterile. Uno scrittore deve occuparsi di un argomento qualsiasi solo perché
pensa, ed è qui che arriva la scrittura di impegno civile e politico, pensa che c'è una cosa da dire e casomai quella cosa da dire chi la legge non la sente come confermativa di quello che già pensa da quando è nato. Ecco, questa cosa qua secondo me è molto importante ed è una cosa che non solo è ormai una consuetudine da decenni. Ci sono gli scrittori che hanno attraversato l'intera vita dicendo che le guerre... È come, adesso scusatemi se Dicendo faccio... che la pace è molto meglio della guerra. Esatto, Sì. è come quando il Papa la domenica si affaccia a San Pietro e dice Israele e Palestina non devono fare la guerra e tutti dicono ha ragione. Nessuno Ma è Israele e contro. Palestina continuano a fare la guerra e se ne fottono del Papa. Ecco, noi sembra che quando facciamo quei pezzi siamo come il Papa che si affaccia la domenica e dice è brutto che ci siano i poveri nel mondo, è brutto che ci sia la guerra tra Israele Tu dici e ci viene Palestina. assegnato un ruolo retorico. Viene Ecco. assegnato un ruolo Sì. retorico e sminuente proprio della funzione intellettuale. In questo io credo che bisogna ribellarsi. Io appunto cerco di non scrivere più questi pezzi da molti anni, ma invece questa cosa, invece di diminuire, sta aumentando e lo scrittore spesso si sente in dovere di essere quello che afferma delle verità che sono già pienamente condivise. Vediamo il rovescio della medaglia. Forse il direttore di giornale che chiede a uno scrittore di dire ciò che già tutti pensano, no? Cioè che non bisogna stuprare, non bisogna fare la guerra, eccetera. Però si immagina che lo scrittore possa dirlo meglio, no? Cioè si immagina che lo scrittore abbia una capacità proprio tecnica per cui dice una cosa che magari un altro direbbe in modo più dozzinale, lo dice con qualche abbellimento. Non lo dico per difendere gli scrittori che commentano, ma che scrivono sui giornali è molto brutto fare la guerra, bisognerebbe vivere in pace. Anch'io, insomma, leggendolo tutti penso che capisco. Però lo dico perché l'aspetto positivo è che si crede forse ancora un pochino che la forma conti. Io su questa cosa della forma, io non so come eri tu anni fa, cosa pensi adesso, per me assume sempre più importanza, cioè mi sembra sempre più importante nel lavoro di scrivere, diciamo, l'abilità formale, insomma l'uso delle parole, della lingua. A maggior ragione adesso che diciamo, c'è una enorme quantità di parole in circolazione, fondamentalmente le parole del web, le parole dei social, e la cura della parola non mi sembra proprio al primo posto. Ecco, quindi forse si affida al povero scrittore un compito di, diciamo, tutela della forma che io non butterei proprio via. Cioè, pur condividendo le tue preoccupazioni sul ruolo retorico, non la butterei via. Perché? Perché io ogni tanto ho la paura che scrittura, lettura, insomma che tutto il mondo nostro, che poi sulla parola si fonda, sia un pochino messo a repentaglio, cioè che possa perdere molto in qualità, in profondità, in ricchezza di sfumature. C'è anche una biodiversità nel linguaggio, no? Che va protetta. Ci sono molte parole, ci sono molte sfumature, molti modi di dire, molte tecniche. Io questa premura un pochino ce l'ho. No, questa premura ce l'ho anch'io e questa cosa della forma è assolutamente vera ed è giusta e ha una funzione. Tu però dici questa cosa, ma io ti leggo e tu il pezzo su è brutto che ci siano le guerre, ed è brutto cosa non lo scrivi e il tuo punto di vista sulle cose è sempre, tu dici appunto, sempre più soggettivo, sempre più personale, ma anche che cerca sempre di spostare. E questa cosa qui credo che sia probabilmente non in distonia con la forma, ma credo che sia in totale sintonia con la forma, perché la forma forse ha anche il compito di portare verso uno spostamento dalla neutralità. Se tu dici c'è una quantità di parole che ci invadono, ed è anche il motivo per cui molti di noi
come me e te non scrivono sui social perché credono nel fatto molto semplice, probabilmente, che c'è bisogno di un tempo per scrivere le cose, c'è bisogno di un ragionamento e c'è bisogno di una quantità di parole che si formano nella testa e che hanno bisogno di tempo. Molte volte i social sono esattamente il contrario, no? Sono una risposta istintiva e immediata reagendo a qualcosa. Ora, una risposta istintiva immediata reagendo a qualcosa è il contrario dell'idea della forma, perché la forma ha bisogno di una fatica, di un tempo, mentre il preservarsi da questa cosa, il tentare di far passare un tempo tra quando hai pensato la prima volta una cosa e quando sei arrivato a scriverla, è il tentativo di mettere in piedi una forma, e ovviamente quel tempo ti preserva sia dal dire la stronzata che ti viene dopo 15 secondi, di cui poi alcuni si pentono per tutta la vita. Sì, è vero. Sia comunque, almeno se dici una stronzata, l'hai detta consapevole, di cui ti prendi la responsabilità e non dici ah cazzo mi è venuto in mente quella cosa, ho sbagliato, scusate, non la volevo dire. Totalmente quanto manca intanto? No, adesso credo che sia finito, però l'ultima cosa che volevo dire su Osso, scusate la mia fissazione per Osso, però appunto è una favola ed è una cosa abbastanza inconsueta per Michele, che appunto, come hai raccontato nelle presentazioni del libro delle Amache, dici mi sono occupato comunque di nomi che poi nella vita sono spariti. Adesso mi viene Martinazzoli, poi poverino, è una, ma insomma Buttiglione, Buttiglione, faccio un esempio insomma. di Buttiglione. Ho scritto 39 Amache su Su Buttiglione, e quando ve l'hanno detto mettendo insieme il libro ho detto non è possibile. E invece sì. uno che appunto ha attraversato il tempo scrivendo di Buttiglione, con tutto il rispetto per Buttiglione, e poi scrive una favola, è insomma un tentativo di spostarsi. E come? E questo vecchio la sera, prima di andare a dormire, si mette un po' sul tablet e a cercare le notizie, e dice appunto le notizie che mi interessano sono sempre meno, che è un po' quello che tu hai detto stasera qui a un certo punto. Questo un po' è non un tentativo di spingersi indietro, ma forse di guardare le cose da più lontano rispetto al presente. Sì, allora io non sono ancora vecchio, come è evidente dal mio pimpante aspetto. E come abbiamo promesso. Però ci sto arrivando a passi veloci, e ho sempre pensato che l'unico vero grande vantaggio della vecchiaia possa essere, spero che sia la selezione, insomma, che ti tieni poche cose, perché hai imparato a capire quali sono le cose che contano e quali sono quelle che contano di meno. Poi magari invece non accadrà così, ma insomma il vecchio del mio racconto è sicuramente uno che sta arrivando un pochino alla sintesi, o almeno ci sta provando, ed in modo del tutto imprevisto gli capita che uno degli elementi della sua sintesi, cioè una delle cose che gli interessano, magari non sia il G7, non sia più il G7, ma sia, o i rapporti sino-americani, ma sia da dove cavolo sbuca questo cane e come posso fare ad avvicinare questo cane. Questo è il libro in 2 parole. Va bene, su questo possiamo chiudere, possiamo dire che ci andiamo un po' più abbronzati, tu di più di me, almeno sulla parte... Io ustionato, la caviglia sinistra è ustionata, sì. E alcuni anche di voi sono più abbronzati. Intanto vi ringraziamo di essere stati qua al caldo con noi, ma ci sono anche stati dei refoli di vento, grazie a tutti. Grazie.